Ma non vedi che tempo di merda che fa lì giù? Eh, è proprio brutto eh, mi fa schifo al cazzo sto paese. Non c'è un giorno del sole. Era meglio casa mia. Sole. Ma è proprio vero che siete tutti froci? Te credo. Ma pensa proprio tutti. Sai, pure Marco Pisellonio, Annalio. Pure Annalio. Tutti. Capito. Ma quindi mi stai a dire che devo piallar culo pure io? E te credo. Dai, infatti qua faccia o siamo un sedici, pare che siamo un esercito. Eh, capita. Ti assicuro che a quindicesimo non senti più niente. Bah.